Stasera si inzuppa il biscottino, il biscottino a banale Stasera si sbuccia la banana, la banana a banale col biscottino Stasera facciamo un bambino, un bambino a pulerno con biscottino perché ci vuole Stasera si lecche franco bollo, si libera il pitone, si cavalca il bananone Oh si schiaccia, si schiaccia, si schiaccia, schiaccia Ehi tu, ancora non hai messo mi piace alla mia pagina? Lo so, può capitare di fare cazzate La vera domanda è, che cosa stai aspettando?